Grazie Occidente questa città mi ama veramente tanto Tu sei Rudy Bambolino Il mio amorino Beh speravo che potessi identificare Beh speravo che potessi Oggi Beh speravo che potessi identificare Una targa ed è anche molto urgente Parti con i preparativi Noi adoriamo fare shopping Come si sa se siete adulti o no Vi piace schiacciare un pisolino pomeridiano? Preferite tre pasti regolari al giorno Ho una scorpacciata di merendine E va bene Ma ricorda è un lavoro di squadra Andiamo Così non funziona Dobbiamo chiamare aiuto D'accordo per me un ghiacciolo alla menta Il ballo annuale degli Harrington della Florida Visto che ovviamente quest'anno Non potrò partecipare a quello vero Sì colpa mia Ma tutto ciò non mi fermerà Il ballo degli Harrington è il momento in cui Splendo come un diamante Io ho sistemi di difesa per ogni cosa Incendi, inondazioni Gente che legge nel pensiero Che tevolo stai facendo? Basta! Oh no Non mi poteva capitare niente di peggio